le scuse Presidente. Non so se vuole intanto. Fai con lui. Ok, allora gli Stati Uniti hanno visto vincitore con una vittoria schiacciante Donald Trump su Kamala Harris, ma Donald Trump viene ancora dipinto come un guerrafondaio, come un pericolo per la democrazia. Secondo lei risulterà come un pericolo, soprattutto per questa Europa, oppure sono fesserie? Ma guardi, io guardo i fatti, cioè i cittadini americani hanno votato copiosamente Donald Trump, che è riuscito peraltro a sdoganare anche quella sua campagna del 2016 molto più elitaria, e questa volta il voto popolare è arrivato a Donald Trump. 5 milioni di voti in più rispetto a Kamala la dice lunga. Dall'altro c'è anche da dire che Donald Trump ha fatto, e quindi il presidente Trump ha fatto tutta la sua campagna parlando del no alla guerra, sì alla pace, dicendo anche: io quando sono stato presidente non ho mai incentivato una guerra. Penso che i democratici abbiano perso su questo fronte, perché ai democratici va riconosciuto purtroppo il demerito di non aver chiuso delle partite importanti come quelle dell'Ucraina. Cosa ne pensa della situazione del terzo mandato in campagna? Ma sai, quella è una legge che noi abbiamo già fatto. Io ho adeguato subito la legge regionale a quella nazionale che prevede il blocco di mandati a 2. Avendolo fatto durante il mio primo mandato nel 2013, ne viene fuori che io potevo fare solo altri 2 mandati dopo l'adozione, e quindi sono alla fine del mio terzo mandato. Se passa quella della campagna, cioè che non avrà impugnativo altro, si apre un nuovo scenario, che quindi De Luca potrà fare altri 2 mandati oltre a quelli che ha fatto, ma non ne ha fatto uno solo come me, ma ne ha fatti 2, quindi andrebbe a 4. Quindi vuol dire che non passa il terzo mandato, ma passa il quarto mandato. Perfetto, grazie mille, gentilissimo. Ma nel tuo